Ecco la ragione di tutto Nota marca Faccio della mano così capiscono che non trucco Cosa? Ci hanno preso in giro tutto questo tempo Questa era una palpetta piccante Mi chiamo Virgola Sono un gattino Sono la stella Del telefonino Chiusa parentesi La mia è una faccia da guerra Avanti con la tua faccia da guerra Manca per il cazzo Non fai paura a nessuno Voglio una faccia da guerra vera Non mi fai paura Posso avere i tifo? No Dammi tifo Mamma mia Ma costano troppo questi vestiti Guarda 100-200 Andrugilo così